C'era una volta la figlia di un re che in tutto il mondo non si dava uguale. Orcellino, orcellino, scenderò per il camino e nel dirco quel malangelo si gettò sul povero capucetto nero, rossa come il sangue e dai capelli neri come l'ebano. Poi si travestì da nonno lupo e si adagiò sul letto. C'era una volta un povero che aveva una figlia orrenda, davvero bruttissima. Si sposarono e non vissero felici e contenti, ma semplicemente sereni. Il principe si rese conto che la ragazza era molto noiosa. Cappuccetto rosso, con un sol boccone, se lo mangiò. Questa è la storia dei mostri strani, mostri buoni che non fanno spaventare nessuno. E fu così che Cappuccetto blu e il lupacchiotto fecero amicizia. Cappuccetto blu e il lupo.